E' solo un sogno, il sogno di una stupida indagine, maledetta pece, perché continui a perseguitarmi? Perché continui a smorzare la vita di queste persone? Solo perché hanno perso tutto non significa che non possano ricominciare da capo. Chi ti dà il diritto di giudicarle? O meglio, di giudicarci? Io non farò la loro stessa fine. Non riuscirai a prendermi. Certo, sei ovunque. Ma questo non significa nulla. Non hai risparmiato nemmeno la mia città. Ecco perché non ti permetterò di farmi fuori. Dannato mostro. Inutile distillazione. Residuo, vischioso e nerastro da quattro soldi. La tua industria di distruzione smetterà presto di funzionare. Sto venendo a prenderti. fiore e interattori. Grazie a tutti